Sì dai, facciamo i pacifisti Sei pronto a registrare un griffin po' là? Sì, sono prontissimo, carico e pronto a colpire Perché ho inviato la richiesta da Master Griffer e ancora non me l'ha accettata? Ma vaffanculo Sei scemo Perché c'è Filoner che ha commentato Local disk, program file Local disk C, program file 86, steam Steam apps common, proprio preciso Contestate global offensive, skills This folder is empty Aim, this folder is empty USB, CS, gozizzo Aim, bop, anime Palla sei storto a caso Skills, this folder is empty Oddio Skills, this folder is empty È troppo bello Come si fa a parlare già al suo gioco? Non sa nemmeno come si fa la in gioco vocale, povero pala Non so come si chiama Non mi ricordo più i nomi Dai, non mi s'abbò Questo gioco Come si gioca a questo gioco? Dove sistemare tutti i tasti Sono tutti scriptati male I curi vanno blu Come si fa a parlare? Dai, dai, diobono Dove è il tasto per parlare? Aron, nemici, explosivi, granate Un'altra comunicazione Mouse No, segnala Ma che cazzo? Stavo vincendo i round Stando fermo come un polo Sparando dopo uno Ehm, come si fa a impostare control? Hai pensato di abbassarsi? MWAH Yellow, come on Let's keep calm Don't rush Apartment, dove vengono da B Si chiama apartment, quello? Si, ma che cazzo? ural, allly, allly, allly. Satua Un'altra Un Caroline Birch Thank you blev WTF What are you doing? What are you doing? Connector, idiot, yellow, blue We are coming Keep calm, man It's important in life Is fucking idiot Man Please Don't be so rude man Man this game Keep calm We defend ourselves No, in the smoke Man Please, in the smoke I told you to stay in the smoke, man No, butta di no, eh Shut up, fucking idiot You stay in F.O.K You noob Calma, man, stay tranquitto No, why? Why, man? Man, why? Fucking idiot! Butta di si, butta di si, butta di si Non sono io quello, non sono io Ma io ho già un in meno, palla già un in meno Man, you have to stay calm You have to rest a bit Do you want an help in rest? I will help you rest, okay Now you can rest in peace Calm is important, you have to learn that Man, calm is important Fucking idiot player I'm coming Come on, blue, come on Do something I'm coming, man Why God, what a reactive Keep calm Ora mi ammazzerà Keep calm A mega, più A mega E' cazzo così a caso E' fiero Il nostro piano già finito qui Basta, via, via Ficchiamolo I'm sorry man, I'm really, really sorry Life is hard Life is not always what you want No, no Così, resta around No need to sense Enjoy your victory We are your friends Let me piss Sì dai Facciamo in pace i piss Ma che cazzo sta succedendo? Ma che cazzo sta succedendo? Ma siamo graffiti in giro Stiamo Dovendo parkour in giro Così Bellissimo Do team armor Do team armor Sono uno e due Flash Centro Flash Flash Hi guys Hello guys So this is FPS Sì, Henry Bala Tu sei mio dis, per favore, tu mi insegna a giocare, ok? So, Henry Bala, what do I have to do? What's the purpose in this game? One jungle, one stairs Remember? Tell me what is jungle? Jungle is a bunch of trees and there is a pop, like, worm There are monkeys in jungle? There are monkeys in jungle, Henry Bala? Sorry, it's my first time he's just gone, Henry Bala is my friend, he's teaching me how to play Listen, what are you doing? So, where do we have to go, Bala? We need to go to B, go with me, my friend My teacher, what have to do, man? Tell me what have to do Go and kill the cops Blue is a cop? Oh my fucking God I'm scared, man, what have to do, Henry Bala? We need to rush and kill the cops, go, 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 go Come cazzo ho fatto? Ho preso mentre correvo in testa, così a caso Hello Mi ho abandonato, ho risquittato E non gioco con uno così, via Fabbanculo Dai, via Dai Green is a good player, have to learn from him or is a bad player? It seems like it's... Hello Un altro ha quitato, così Me l'ho quitato un altro Oh mio dio Can you tell me why they are left in the game? They are bad people, they have to report them for griefing They are really bad people, bro, because they decide to disconnect in this game Why, wait, we don't, uh, sure if we win or lose A cagare Can we use this cop? Because you are really a bad kid and if you drink coffee... We can't pass, man, why we can't pass? Why we can't pass? Why we can't pass? Oh, because my keyboard was broken, oh, sorry man, sorry Purple, win, purple, he's bad, we have to kick him, master Yes, you need to kick him, I'm really sorry, purple, I'm really sorry Okay, I feel bad, but he's bad, so he have to be kicked Le mow, bye bye Bye, purple Have a good day Fuck you Fuck you Fuck you Have a good day, fuck you Incassato Sì, come ho fatto a missare un colpo di quel tipo? Certo, perfetto Ho fatto una kill alla testa, fine, cioè, non è che ci voleva tanto Hello guys, so this is the famous game CSL Yeah, man Perché sei un momento più grande? Cosa, davvero? A caso? Che bella notizia Il nostro piano sta per essere realizzato Yeah, a kick him, tu fucking idiot bastard Che è? Yeah, a kick him, oh, cos? A caso! Così, decida di kickarlo E via! Completamente a caso, così Senza un motivo Così ci svegliano di punti in bianco e ci svegliano tutti i testi di kickarsi l'un l'altro A caso Sono svegliano di punti in tira 23 minuti Hai espulso i topi covogni di squadra nelle ultime partite Ma come? Non ho espulso nessuno Ah, è vero, anch'io Io sono pure derancato Fligi e pala Coppia perfetta Non falliamo mai Davvero? Grazie a tutti.